Ciao a tutti ragazzi, quello che avete appena sentito è una mia personale elaborazione dell'arrangiamento che faccio di Africa dei Toto e utilizzo spesso su event lo splittaggio a zone, avere degli strumenti diversi in diverse zone della tastiera. Io non vado oltre le tre, anche perché questo non è proprio un vero synth, una vera workstation, come lo può essere uno strumento usato professionalmente, ad esempio da Jordan Rudess, che io seguo moltissimo e che è solito anche lui splittare la sua keyboard, la sua unica keyboard che usa durante i concerti in varie zone, ed ottenere al volo degli strumenti semplicemente spostando di un'ottava, di due ottave, cosa che sarebbe un po' difficile ottenere dovendo continuamente premere sia a mano sia col pedale il cambio di patch. È molto più semplice utilizzare la separazione a zone. Qui in questa elaborazione di Africa c'è il tema principale e poi dopo ci sono gli afropad. Questa patch ha una particolarità: non è solo splittata con due suoni diversi in due split diversi, ma addirittura sul primo suono viene applicato il sustain, mentre sul secondo no. Ovvero, quando io arrivo qui posso azionare il sustain in modo che, levando la mano, il suono continua, ma quando suono gli afropad ho impostato il sustain in modo che non abbia effetto sugli afropad e quindi loro suoneranno liberi.